Si svolgerà il prossimo 4 marzo al Palacongressi di Agrigento, riaperto per l'occasione alla musica, il concerto dello storico Banco del Mutuo Soccorso, componente del band e leader Vittorio Innocenzi, che afferma come è una grande gioia esibirsi nella città dei templi. Io sono un tipo che non fa sviolinate, sono davvero innamorato di questo luogo e tutti noi siamo felici ogni volta che teniamo un concerto nella terra degli dei. Non vediamo l'ora. Queste le parole del leader del Banco del Mutuo Soccorso a pochi giorni dall'attesissimo concerto. È una nuova tappa del tour che promuove l'ultimo album, Orlando, Le forme dell'amore, un nuovo lavoro, l'ennesimo che fissa un altro tassello di una carriera praticamente infinita. In Orlando, afferma il leader, le forme dell'amore non si parla soltanto del sentimento supremo, ma anche di guerra, di amicizia, tematiche attuali con uno sguardo al passato. L'Orlando furioso di Arosso sembra scritto per i giorni nostri, descrive il leader del Banco Innocenzi, la forma che l'amore umano può assumere e come riesce a declinarsi. C'è l'amore di Orlando respinto da Angelica e quello inatteso di Medoro, soldato saraceno musulmano che diventa oggetto dell'amore di Angelica, che si prende cura di lui, e ancora l'amore di Assolfo, amico fraterno di Orlando, che durante il suo lungo cammino si imbatte in ciò che resta di Orlando, vittima della sua pazzia per il sentimento non corrisposto della bellissima Angelica. E sullo sfondo una guerra tra Occidente e Medio Oriente, tra cristiani e musulmani. Guarda caso, vi ricorda qualcosa? Ecco quindi che la rievocazione di un'opera classica immortale oggi appare più che mai attuale. Il nuovo album del Banco del Mutuo Soccorso parla anche di cambiamenti climatici, di violenza sulle donne. Troverete 7 musicisti assatanati sul palco, aggiunge Innocenzi, che offriranno uno spettacolo di 2 ore e mezzo, suddiviso in 3 momenti. Nella prima parte seguiremo il nostro primo album, l'omonimo, che risale ormai a 50 anni fa. Quello del 1982 uscì in vinile con una copertina a forma di salvadanaio. La seconda parte del concerto sarà invece dedicata al nuovo album e infine la terza ripercorrerà la nostra carriera con il meglio di tutta la discografia. Sul palco ci sarà anche il figlio di Vittorio Innocenzi, Michelangelo. Padre e figlio suoneranno le tastiere, poi le 2 chitarre con Filippo Marchegiani e Nicola Di Già, il basso di Marco Capozzi, la batteria di Dario Esposito e la voce di Tony D'Alessio, come sottolinea Vittorio Innocenzi. L'evento, ricordiamo che è patrocinato dall'ente Parco Valle dei Templi di Agrigento e organizzato dall'associazione Formidabili. Il costo del biglietto è di 15 euro per il primo settore e 12 euro per il secondo settore.